Ciao ragazzi e benvenuti a questo nuovo appuntamento con Anthropo Mystery. Oggi finalmente non vi parlerò di terribili esperimenti che hanno lasciato il segno per sempre sui loro partecipanti, anzi, a dirla tutta si trattò di sperimentazioni che in un certo senso appaiono abbastanza innocenti. Eppure le conclusioni che se ne trassero a suo tempo sono davvero scioccanti. Ci fanno capire ancora una volta i nostri limiti e mostrano scenari possibili che potrebbero risultare estremamente gravi e mettere in pericolo la nostra stessa vita. Ecco quindi due esperimenti innocenti che portarono a risultati da brivido. L'esperimento di Asch. Siete mai stati accusati dai vostri genitori di essere dei pecoroni che seguono gli altri anche quando pianificano gesti estremamente stupidi? Mia madre me lo diceva spesso. Eppure, lungi dall'essere solamente un tipico rimprovero genitoriale, questa frase nasconde un meccanismo psicologico al quale la maggior parte di noi potremmo essere soggetti, quello di conformità. Solomon Asch fu uno dei pionieri della psicologia sociale. D'origini polacche, si trasferì a New York all'età di 13 anni con la famiglia. Lì finì i suoi studi e ottenne il dottorato in psicologia nel 1932. Era affascinato dalla società che ci circonda e soprattutto dal modo in cui detta società può influenzare il nostro comportamento. Tutti sappiamo che l'ambiente sociale ci condiziona, anche quando è rappresentato da un ridotto numero di persone. Pensateci bene, se i nostri amici iniziassero a vestirsi tutti in un certo modo, la maggior parte di noi finirebbe per emulare quello stile. Si tratta di una necessità di integrazione, di non sentirsi tagliato fuori. Eppure, il potere di condizionamento della società è molto più grande di quello che potremmo aspettarci. Così grande da far paura. E il dottor Asch riuscì a provarlo in un modo molto semplice, ma alquanto bizzarro. I soggetti dell'esperimento, tutti studenti, erano divisi in gruppi da 7 a 9 individui. Non spiegandogli dapprima lo scopo dell'esercizio al quale sarebbero stati sottoposti, ai ragazzi veniva solo detto di rispondere ad una domanda, all'apparenza molto semplice. Lo sperimentatore presentava loro delle schede con 3 linee di diversa lunghezza, in ordine decrescente, mentre su un'altra scheda vi era disegnata un'altra linea, di lunghezza uguale alla prima linea della prima scheda. Chiedeva a quel punto ai soggetti quale fosse la linea corrispondente nelle 2 schede. La risposta corretta era più che evidente, ma c'era una cosa da considerare. Il vero soggetto dell'esperimento era solo uno dei ragazzi presenti nella stanza. Gli altri erano tutti dei complici di Asch. Dopo un paio di ripetizioni normali, alla terza serie di domande i complici iniziavano a rispondere in maniera concorde e palesemente errata. Ciò che si creava era una situazione di forte pressione nei confronti dei soggetti al centro della sperimentazione. Dapprima alcuni di loro si mostravano stupiti, subito dopo confusi, ma alla fine la maggior parte di loro dava la risposta sbagliata, anche se completamente illogica. Il gruppo aveva avuto la meglio e loro finivano per conformarsi, perché mai accettavano di rispondere ad un quesito in modo totalmente sbagliato e in netta contraddizione con ciò che la ragione gli suggeriva. Poi Asch iniziò ad ipotizzare che la pressione del gruppo potesse addirittura cambiare il giudizio dei soggetti della sperimentazione, vale a dire farli percepire la lunghezza delle linee in modo errato. Per confermarlo, alla fine dell'esperimento, chiese a tutti gli studenti che avevano dato dapprima la risposta giusta e poi avevano cambiato idea, se davvero in quel momento avessero l'impressione che il gruppo stesse rispondendo correttamente. Per fortuna o per sfortuna, dipendendo dai punti di vista, tutti affermarono che sapevano perfettamente che i compagni si stavano sbagliando, ma quella necessità di conformarsi al gruppo aveva avuto la meglio sulle loro convinzioni. In pratica, avevano dato la risposta errata ad un livello cosciente. Vi erano solo 2 casi in cui gli studenti non si conformavano alla risposta del gruppo. Quando gli veniva concesso un colloquio in privato per spiegare la propria risposta, quando lo sperimentatore introduceva un argomento, concordato o truccato, che inclinava al consenso della maggioranza. In quei casi i soggetti tendevano a non piegarsi alla decisione degli altri. È pur vero che, visto in questo modo, l'esperimento non sembra portare alla luce chissà quale caratteristica terrificante della nostra psiche. Certo, se si tratta di linee su un foglio di carta, nessun problema. Ma cosa succede nel momento in cui pensiamo alla conformità in altri ambiti, molto più delicati?
Quanto più cresca il gruppo che sostiene una certa idea, più forte sarà la pressione sul soggetto di idea contraria, che se si trova solo, spesso finisce per cedere. Questo meccanismo ha dato origine ai periodi più bui della nostra storia, ha portato al potere dittatori terribili, ha fatto scoppiare guerre, ha creato e continua a creare discriminazione, problemi come il bullismo nelle scuole, eccetera. Ricordate l'esperimento della prigione di Stanford? Beh, lì si esaminava la condotta di un gruppo e l'importanza dei ruoli all'interno dello stesso. Ma entrava in gioco anche una componente di conformità, una caratteristica del genere umano che può avere risvolti davvero orribili. Ma tenetevi forte perché sto per parlarvi di un altro meccanismo della psiche che dipende dalle persone che ci circondano e che risulta molto più subdolo e potenzialmente pericoloso. Lo si conosce con il nome di effetto spettatore. Il 13 marzo del 1964, Catherine Susan Genovese, conosciuta come Kitty Genovese, venne uccisa in strada a pochi metri dalla porta d'entrata di casa sua. Il suo assassino, dopo aver sferrato 2 pugnalate, fu costretto a scappare perché richiamato da un vicino che aveva udito le grida di Kitty. Tuttavia, gli fu possibile tornare sul posto solo 10 minuti dopo per finire il lavoro, di fronte alla passività di almeno 12 vicini che, pur assistendo alla scena, non intervennero. In più occasioni si cercò di discolpare queste persone, adducendo il fatto che fosse già notte, che non avessero capito le ragioni delle grida della ragazza, ma fu comunque uno scandalo. Ovviamente furono i media ad esagerarlo. Com'era possibile che nessuno avesse mosso un dito di fronte alla gravità della situazione? Ora, lasciando da parte quanto di vero ci fosse in questa accusa ai vicini, l'omicidio di Kitty Genovese diede il via a una serie di esperimenti tesi a comprendere meglio il perché, in certe situazioni, un gruppo di persone rimane passivo e non fa nulla per aiutare una vittima. Gli studiosi che si incaricarono dello studio furono John Darley e Bib Latané, professori di psicologia alla Columbia University e alla New York University. Nel primo esperimento effettuato, si chiedeva ad un partecipante di rimanere solo in una stanza per compilare un questionario. Mentre svolgeva questa attività, veniva introdotto nell'abitazione del fumo, simulando così un incendio. A quel punto si misurava quanto tempo ci mettesse il soggetto a reagire, ad informare un responsabile. Lo stesso esperimento veniva fatto con 2, 3, 4 soggetti nella stanza, fino ad arrivare ad un totale di 5 o 6. Il risultato fu esattamente quello sperato. Quante più persone si trovavano nell'abitazione al momento della comparsa del fumo, più lungo risultava il tempo di reazione dei partecipanti. Ma questo risultato sarebbe stato rafforzato da un secondo test, teso a simulare una situazione più simile a quella che costò la vita a Kitty. In quest'altro esperimento, diversi studenti venivano invitati a partecipare a una discussione sui problemi della vita studentesca in una grande città. Dopo aver ricevuto istruzioni, venivano sistemati in una stanza isolata. La discussione sarebbe avvenuta con un altro gruppo di studenti alloggiati in un'altra stanza e comunicati da un microfono. L'esperimento aveva 3 modalità: conversazione tra un singolo soggetto e un altro soggetto nella seconda sala, un soggetto nella prima sala e altri 2 nella seconda, un soggetto nella prima sala e 5 nella seconda. In realtà, solo il soggetto nella prima sala era reale, essendo l'oggetto dello studio. Il resto di persone nella seconda stanza, 1, 2 o 5, erano voci registrate. Prima che qualcuno iniziasse a parlare, una delle voci diceva che, sebbene si vergognasse di ammetterlo, a volte soffriva di attacchi epilettici a causa dello stress. Poi parlavano gli altri studenti e alla fine il partecipante all'esperimento. Una volta terminato, la voce che aveva detto di soffrire di crisi epilettiche iniziava a simulare un attacco. Con la voce rotta diceva che sarebbe morto se non avesse ricevuto aiuto e la reazione del soggetto nella stanza avrebbe determinato l'esito della prova. Vennero misurate 2 cose: la percentuale di soggetti che cercarono di aiutare portando a termine un'azione concreta, per esempio uscire dalla stanza per vedere di individuare la persona in difficoltà. In secondo luogo, il tempo di reazione di coloro che cercarono di offrire il loro aiuto. E il risultato fu ancora una volta rivelatore. La percentuale di soggetti che cercarono di intervenire aiutando era tanto più basso quanto più alto era il numero di persone fittizie che sentivano parlare attraverso il citofono. Inoltre,
coloro che pensavano ci fossero più persone che partecipavano all'esperimento ebbero un tempo di reazione nettamente superiore rispetto a quelli a cui era stato detto di essere gli unici interlocutori della presunta vittima. In certi casi il soggetto non avvisava neppure gli sperimentatori. La spiegazione più comune per questo fenomeno è che con altre persone presenti, gli osservatori presumono che qualcun altro interverrà e tutti si astengono dal farlo. Il gruppo offusca la responsabilità. Le persone possono anche presumere che ci sarà qualcun altro pronto ad aiutare, come un medico o un poliziotto, e quindi pensare che il loro intervento non sia necessario. Le persone possono anche temere di provare imbarazzo nel momento in cui dovessero intervenire ed essere sostituite da persone più esperte e capaci. Oppure di offrire un aiuto che non è stato richiesto. Infine, esiste la teoria che gli spettatori, in una situazione di emergenza, tengano sotto controllo la reazione delle persone nei dintorni, per valutare se sia così grave da richiedere un intervento. Tuttavia, visto che gli altri stanno facendo la stessa cosa, la conclusione a cui arriva il gruppo è che non è necessario prestare soccorso. Un esempio della cosiddetta ignoranza collettiva. Sia come sia, il risultato non cambia. Vi sono meno possibilità di ricevere un aiuto concreto di fronte a molti spettatori casuali piuttosto che a un solo spettatore. Ed è così che si dipinge un quadro abbastanza inquietante della società che ci circonda. Persone che possono esercitare una pressione tale da indurci ad agire in contrasto con le nostre convinzioni, situazioni che pur non volendolo ci rendono responsabili di fatti potenzialmente gravissimi. Una cosa però va detta. Il risultato di entrambi gli esperimenti mostra anche che esiste una buona percentuale di persone che decidono di non conformarsi e di agire in totale autonomia, circa il 25%. Questi meccanismi mentali non sono la nostra condanna totale. Di fatto, una volta che si conoscono, possono aiutarci a non cadere nella trappola. Oggi, più che finire con una mia considerazione personale, voglio dirvi un trucco che può proteggerci in qualche modo dall'effetto spettatore. In caso di difficoltà, è sempre meglio dirigere la richiesta di aiuto verso una sola persona, in mezzo alla folla. Questo fatto colloca il soggetto in una situazione di responsabilità totale e non potrà far altro che agire e prestarci soccorso. Tra l'altro, interrompe anche il meccanismo di ignoranza collettiva, perché nel momento in cui una sola persona interviene, tutte le altre saranno portate a fare lo stesso. Insomma, l'esperimento di Asch e quello per provare l'effetto spettatore sono stati abbastanza innocenti tutto sommato, ma ciò che hanno rivelato sul genere umano è ancora una volta desolante e in certi casi, scioccante, come in quello di Kitty. E voi cosa ne pensate di questi esperimenti e dei loro risultati? Fatemelo sapere in un commento. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like o condividilo con i tuoi amici. Un saluto e al prossimo video dell'inspiegabile.